È stato un concerto molto apprezzato, quello svolto sia in giorni scorsi al Duomo di Lingua Glossa. Per salutare il 2016 il baritono Simone Alaimo, cittadino onorario lingua glossese e gli allievi dell'Accademia Lirica hanno tenuto un applauditissimo concerto, salutando il 2016 in canto, inserito nell'ambito degli appuntamenti del cartellone natalizio promosso dall'amministrazione comunale in collaborazione con la locale Proloco e le associazioni del territorio. Ad esibirsi oltre al maestro Alaimo gli artisti Luisa Saitta, Nico Franchini, Leslie Visco, Francesco Vultaggio, Licia Bongiovanni accompagnata al pianoforte da Paola Selvaggio. Un repertorio classico con brani estratti da celebri opere come Le Nozze di Figaro, Rigoletto, brani tratti dalle opere di Tosti, Mascagni, Mozart, Offenbach, Donizetti, Rossini, Strauss, Bellini, affidati alle interpretazioni degli artisti che come solisti e in duetto hanno regalato grandi emozioni al pubblico presente.